vedere qui, ora ci arriviamo. So what kind of rocks are these? Limestone? Kalkstone, calcium. Calcium. Not granite. No, No, not granite. Granite is very hard. It's very Lime rock. Lime rock? Limestone. Che significa lime rock? Lime rock. Questo che vedete qua, lo scoglio è lo scoglio dove hanno, diciamo, girato la pubblicità della Dolce Gabbana, il profumo acqua di taormina. Qui.